2, 1, vai, 30, tornante sinistro, 30, sinistra 3 più, alla zebra destra 2, 30, tornante destro, tornante destro, 30, sinistra 3 meno, 50, destra 4, 20, tornante sinistro, 20, tornante sinistro, destra 4, 30, sinistra 4 meno, subito tornante destro, subito tornante destro, 30, ritarda sinistra 4 meno, lunga, attenzione tornante sinistro, attenzione tornante sinistro, destra 4, intornante destro, sinistra 3 meno, lunga, 50, sinistra 3 più, 150, vista, al pallo destra 4 più, destra 4 più, 50, 50, al rail destra 5, 70, accenno sinistro, intornante destro, intornante destro, 50, tornante sinistro, 70, destra 4 meno, destra 4 meno, per sinistra 4 meno, 40, tornante destro, 40, tornante destro, 30, tornante sinistro, 50, destra 3 meno, 50, sinistra 3 più, 50, destra 3 più, per sinistra 4, per sinistra 4, al palo destra 4 meno, 50, sconnesso, 50, sconnesso, sinistra 5 e destra 5 su dosso, per sinistra 5 sconnesso, 50, sconnesso, 50, sconnesso, e destra 5 diventa 4 al palo, 30, sinistra 3 più, per sinistra 2 meno, destra 2 meno, per sinistra 2 più, e sinistra 3 meno lo stop, sinistra 3 meno lo stop, accenno destro, per sinistra 4 e 70 al sasso, destra 4 meno, meno su dosso, destra 4 meno, meno su dosso e subito sinistra 3, per destra 4 meno, per sinistra 4 e destra 3 meno, accenno sinistro, Indosso per sinistra 4 più E alla casa Destra 4 meno Destra 4 meno 40 Sinistra 3 più rotta Per destra 3 più Per destra 3 più E sinistra 3 Per destra 3 più più lunga due tempi Destra 3 più più lunga due tempi E subito sinistra 4 meno Sinistra 4 meno Per destra 3 più Per sinistra 3 più sinistra 3 più per destra 3 più per sinistra 3 più per sinistra 3 meno per destra 3 più lunga apre sul dosso destra 3 più lunga apre sul dosso per sinistra 4 meno in destra 3 per sinistra 3 per destra 4 e sinistra 2 più 2 più per destra 3 più per fine prova